Mi piace Mi piace Mi piace vuol dire I like Mi piace vuol dire I like Ti piace Ti piace vuol dire Do you like? Ti piace la pasta Ti piace l'Italia Ti piace l'italiano Ti piace cucinare Cucinare vuol dire To cook Ti piace mangiare Ti piace mangiare la pasta Sì Mi piace Mi piace la pasta Mi piace l'Italia Mi piace l'italiano Mi piace cucinare Mi piace mangiare Mi piace Mi piace mangiare la pasta Non mi piace Non mi piace la pasta Non mi piace lavorare Non mi piace studiare l'italiano Non Non mi piace l'italia Non mi piace niente Niente vuol dire nothing Non mi piace niente I don't like nothing Italian actually allows the double negative